Ma, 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 ma Cucu sette te Hola chica Esputala E c'era bisogno di rapirmi per fare sta cosa Dondetta Dondetta amici nero Cicchita banana Maraca Dove sono i soldi? Nel portafoglio Dove sono i miei soldi? Nel tuo portafoglio Presti sia un gioco, eh? No Prova a dirlo un'altra volta Te lo ripeto al contrario Sì Bueno, allora scegli tra il metodo Un dos tres Un pazzitosa dell'andes maria Ma, cavron Pigeo Pendejo Pippi calzelù Ora basta, inserratelo in prigione Aspetta Che c'è? Ma, ti sei visto che sembri un pello incarnito con la barba? Che vuoi? Lasciami esprimere un ultimo desiderio Arriva Chi arriva? Lo spettiamo? Habla, por Dios Che vuoi?